Buona ragazzi, una bambina sembra, guarda che roba, brava mamma Allora, venga qua Franca, che fascia ha lei? Sbagliati Stastica di Polifing, piccola si è fatta? Mi ha luci, perfetto, è giustissima come fascia Andiamo a far vedere ai medici? Allora, tutte e due lei li ha rifatti E' venuta accompagnata da una figlia Hai caldo? A me sì C'era più caldo il vestito Allora, possiamo vedere a tutti Bisogna ottenerla quella ancora, per un'altra mezz'ora Un'altra mezz'oretta, dopo la togliamo Non la mettiamo più per tutta la vita Ma almeno per mezz'ora Che effetto fa? La fascia si appende a casa La tua camera in un angolino Rimarrà lì per tutta la vita Con una corocina che rimarrà per tutta la vita Tra l'altro hai fatto bis, mi sembra Ero tu, sei diventata un insone Insone nel 2008 E in stilugia nel 2009 Penso, penso, penso Non ricordavo il primo particolare Noi ti siamo conosciuti a Reggio Emilia La discoteca di Reggio Emilia Che ti aveva portato la tua bambina La serata di Ferragosto E' un po' male che arriva Esatto, si è diventata lì Prima mi somere E voi hai fatto la finale a Pesaro Quella con tipo franco E l'anno dopo Abbiamo fatto una cirugia estetica Si restituite i piedi No, no, è giusto che guardino Carità di Dio Allora Perché hai fatto l'intervento Ho i piedi entrambi? Penso che è più bella Ah, perché Perché tu pensi che l'uomini Ti guardino i piedi No, eh Non ti guardino i piedi Ah, non Non ti uomini Non ti guardino Non ti guardino i piedi Non ti guardino i piedi Non ti guardino i piedi E via E io posso pure i piedi A lei piacciono Lei è normale invece Piacciono i uomini Non solo i piedi Spero Non ho visto No, va bene Andiamo No, complimenti Siete bellissime Mamma e figlia Oggi sono venuti a Milano E hanno fatto questa avventura E Veramente bello Arrivo, eh Vado a sentire i voti Bene Certo che la chirurgia estetica Ormai sta modificando un po' tutto Ultimamente mi è capitata La paziente che mi ha richiesto Di migliorare le rughe Delle ginocchia E ho dovuto spiegarle Che un po' si possono migliorare Ma le ginocchia le deve anche piegare Bene La signora ha sette Ha fatto un buon lavoro Il chirurgia Siamo andati sui piedi Vieni Anche io senti Sei Sette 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 Perfetto Un concorso estremamente povero Il nostro vero lupologo Addirittura il conduttore gira per i tavoli Da sentire i voti Cinquantacinque Cinquantacinque Cinquantacinque